Non ho osato, no, non ho osato. Io potevo abbracciarla e stringerla qui a questo cuore. L'ho veduta addormentata, il sonno le tenea chiusi quei grandi occhi neri, ma le rose del suo sembiante si spargevano allora più vive che mai sulle sue guance rugiadose. Giacea il suo bel corpo abbandonato sopra un sofà. Un braccio le sosteneva la testa e l'altro pendea mollemente. Io l'ho più volte veduta a passeggiare e a danzare. Mi sono sentito sin dentro l'anima e la sua arpa e la sua voce. L'ho adorata pien di spavento, come se l'avessi veduta discendere dal paradiso. Ma così bella come oggi, io non l'ho veduta mai, mai. Le sue vesti mi lasciavano trasparire i contorni di quelle angeliche forme, e l'anima mia le contemplava e... Che posso più dirti? Tutto il furore e l'estasi dell'amore mi avevano infiammato e rapito fuori di me. Io toccava come un divoto le sue vesti e le sue chiome odorose e il mazzetto di mammole che essa aveva in mezzo al suo seno. Sì, sì. Sotto questa mano diventata sacra ho sentito palpitare il suo cuore. Io respirava gli aneliti della sua bocca socchiusa. Io stava per succhiare tutta la voluttà di quelle labbra celesti. Un suo bacio. E avrei benedette le lacrime che da tanto tempo bevo per lei. Ma allora io l'ho sentita sospirare fra il sonno. Mi sono arretrato, respinto quasi da una mano divina. T'ho insegnato io forse ad amare e a piangere. E cerchi tu un breve momento di sonno, né ti ho turbato le tue notti innocenti e tranquille. A questo pensiero me le sono prostrato davanti, immobile, immobile, trattenendo il sospiro. E sono fuggito per non ridestarla alla vita angosciosa in cui geme.